E' morta a 83 anni Severina Grassi, la mitologica zia Leti di Fabio Volo divenuta un'icona per gli ascoltatori della trasmissione radiofonica Il Volo del Mattino in Onda su Radio DJ. A stroncarla, come riporta il giornale di Brescia, è stato un malore improvviso accusato pochi giorni prima di Natale. L'anziana era solita commentare ogni giorno, in dialetto bergamasco, i fatti d'attualità e dialogare con gli ospiti in studio. Ciao Gioia è il saluto affettuoso che rivolgeva quotidianamente al nipote.